Salve a tutti ragazzi, siamo dentro l'igloo Vai Bonfap, facciati pure Ciao faccia di culo Che frocio E questo è il nostro super igloo ragazzi No, ma qualche volta cadono pezzi Quindi meglio se sto sull'entrata No, non fa freddo Attenzione, mello Devo uscire mentre sto facendo il video Questa è l'entrata Sì, ma l'entrata non mi fai cadere You bestia Ecco, eccoci Che di questa roba Questo è il nostro igloo, faccia di merda Da Vagolino è tutto, lì nello studio